Non vi vedo! Che sarà, che sarà, è solo uno dei ritornelli delle grandi canzoni dei ricchi e poveri che oggi perdono Franco Gatti, voce storica del quartetto protagonista della musica leggera italiana. Paolo Sommaruga. La prima cosa bella che ho avuto dalla vita è il tuo sorriso giovane sei tu. Nella loro storia c'è un pezzo della storia del nostro paese. Il nome glielo diede Franco Califano. Siete ricchi di spirito e poveri di tasca, disse ai quattro durante un pranzo di lavoro. Franco Gatti era l'anima allegra, accogliente del gruppo. Il baffo come soprannome e tratto distintivo. L'amicizia vera, costruita davanti e dietro alla scena. Armonie e melodie, che sarà, la nostalgia da cantare in coro. 12 volte a Sanremo, la televisione, litigie e separazioni. I quattro diventati tre, l'affetto del pubblico che non era mai diminuito. Piccolo, piccolo, piccolo amore, piccolo, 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 amore, piccolo, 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 amore mio. Franco Gatti si era ritirato nel 2016. Troppo forte il dolore per la morte del figlio. Poi ancora un'ultima volta tutti insieme a Sanremo due anni fa. Sul palco la stessa magia di sempre. Il sorriso negli occhi di Franco, negli occhi di tutti. L'amicizia che non si era mai consumata. Mamma, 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 mamma. Ed è tutto, grazie per averci seguito anche oggi e buona serata.